Salve, salve, salve a tutti, benvenuti, buonasera, buonasera a tutti e benvenuti a questa nuova live. Oggi è il 2 aprile, è un sabato sera molto piovoso qui a Roma. Sto vedendo se funziona tutto, l'audio dovrebbe arrivare correttamente. Scrivetemi nella chat se qualcosa non va bene. Oggi dovremmo fare quello che io chiamo l'home boosting, perché ho dei plichi qui che vedete, sono diversi plichi, qui c'ho altri plichi che mi arrivano a me come piego libri e dobbiamo fare finalmente l'home boosting, cioè l'apertura di questi plichi. Alcuni ce l'ho qui da gennaio, addirittura dai primi di gennaio, altri sono arrivati la settimana scorsa, però è arrivato il momento di procedere con l'apertura magari di alcuni di questi plichi, sempre se non interviene qualcuno che magari poi la diretta va per altre cose. Si parla parecchio anche su Facebook, un po' dovunque, su YouTube sono usciti tanti video che riguardano DA500 Mini. DA500 Mini, visto che questa diretta, come avrete letto nella descrizione, si intitola Reni Retro, quindi parliamo di retro computing. DA500 Mini è una versione che sta uscendo in questi giorni, sta arrivando a chi l'ha ordinata già da qualche mese. È una rivisitazione, se vogliamo, di un famosissimo computer che è entrato nelle case di moltissime persone, la maggioranza dei quali hanno comprato l'Amiga 500, l'Amiga 500 Plus eccetera e via dicendo, magari solo per i giochi. Ricordiamo tutti i dischetti, i floppini che si scambiavano a scuola o si scambiavano tra amici, tra vicini di casa, eccetera, con questi giochini per Amiga, che poi sono diventati dei veri e propri titoli, quindi da che noi li pensavamo fossero dei giochini così, alla fine, se ancora adesso vale la pena mettere in piedi una linea di produzione di computer che nella forma e quasi nel contenuto ricordano queste gloriose macchine, qualcosa allora in più avevano. Quella che io chiamo la filosofia Commodore, quella che è entrata nei nostri ricordi. Io comprai l'Amiga 500, tra l'altro era un 500 normale, come successe già per il VIC-20, anche quella già solo con il suo mezzo mega già non mi era sufficiente, con mezzo mega di RAM. Io tra l'altro poi comprai pure i drive esterni, cominciai ad attaccare ogni periferica che tu attacchi ad Amiga, si va a diciamo rubare un minimo di RAM. Infatti molti giochi richiedevano che tu disabilitavi il drive esterno, lo staccavi, perché quelli 2-3 kilobyte in più facevano la differenza. Quindi presi la palla al balzo, io non ho mai acquistato l'espansione, stiamo parlando dell'epoca, proprio negli anni 90, mai acquistato l'espansione da 512 kilobyte per il mio Amiga, ma ci misi direttamente 2 mega in più, di cui 1 mega era di chip, cioè mezzo mega era di chip e 1 mega e mezzo di fast, perché andandosi a sommare con il mezzo mega di chip che già aveva l'Amiga, diventava praticamente 1 mega di chip e 1 mega di fast. Salve Willy, benvenuto. Allora, sto raccontando un po' la storia del mio Amiga 500, così facciamo un po' un'introduzione a quello che poi sarà il contenuto di questi plichi che poi andiamo a sballare. E sono arrivato a parlare di questo
proprio per l'uscita dell'A500 Mini. Sto facendo un po' un racconto del mio Amiga 500, che era un 500 normale, modificato ovviamente il Fat Agnus, messo il Fat Agnus diverso che supportava 1 mega di chip, perché l'OCS supportava mezzo mega di chip e là ti fermavi. Con l'ECS il Fat Agnus nuovo, il super, quello che veniva chiamato il Super Fat Agnus, lì si lavorava solo di hardware, bisognava cambiare chip, era proprio hardware. Tra l'altro l'espansione, quella che io avevo da 2 mega, andava alimentata con un altro cavetto aggiuntivo, andava ad allocare, c'erano 2 o 3 cavetti che dovevano essere saldati o quantomeno dovevano andare a fare contatto. Io mi ricordo che uno addirittura evitai di saldarlo, e siccome il chip, non mi ricordo quale dei chip era, se proprio sul 68000 mi pare, che il 68000 nell'Amiga 500 è un chip di quelli neri lunghi, non è quadrato come può essere il 68030 o questi qua. Guardate, questa è la scheda CPU di un'Amiga 4000 e vedete che qui il processore è quadrato, mentre invece questo è il processore. Qua proprio non si vede niente. Comunque il processore è quadrato. A quei tempi invece il processore era un normale chip, nero con i piedini, e io sullo zoccolo misi il cavetto, e usai un cavetto di quelli rigidi, proprio perché misi nello zoccolo insieme al piedino pure il filo che andava poi all'espansione. Faceva tranquillamente contatto. All'epoca queste soluzioni si adoperavano, adesso mi mangerebbero tutti, visto che sono tutti bravi col saldatore, con dissalda, fai, dice, ma all'epoca se bruciavi qualcosa facendo una saldatura fatta male, non è come adesso che trovi tanti amici, magari gli mandi la scheda già smontata e te la riparano loro. All'epoca era un disastro se bruciavi qualcosa, non era facile come oggi trovare tutto, la dovevi portare poi direttamente a un centro assistenza Commodore, era un po' tutto diverso. Quindi per evitare, poi avevo tanti anni di meno, ero un ragazzino, e quindi un filo mi ricordo lo saldai perché c'era proprio la piazzola dove saldarlo, ma questo qua che andava insieme a un piedino del 68000 lo misi insieme al piedino dell'integrato dentro lo zoccolo, e così faceva tranquillamente contatto, mai dato problemi. Poi sapete, chi mi segue lo sa, io avevo il GVP A530 Turbo laterale con i suoi altri 4 mega, quindi il mio Amiga 500 era pompato al massimo, e poi ci avevo messo già, io partii proprio dopo pochissimo tempo, comprai già 2 drive esterni e poi ce ne aggiunsi pure altri, quindi io avevo DF0 che era quello interno, DF1 e DF2 che erano i 2 drive esterni. Tutta questa roba ancora ce l'ho, come sapete purtroppo non è facilmente raggiungibile, perché sta un po' accatastata da tutte le parti. Io spero quanto prima di poter trovare un posto dove rimettere ordinata tutto questo materiale, tutti questi drive esterni, di cui io ogni tanto pubblico qualche fotografia, soprattutto sul gruppo che vedete lì sopra, t.me Amiga Ita. T.me Amiga Ita è diciamo il gruppo Telegram dedicato ad Amiga, che da qualche mese ho tirato su e che sto, diciamo, curando e facendo crescere, e il che mi fa molto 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 piacere. Allora, e questo era il mio Amiga 500, c'aveva l'hard disk, c'aveva tutto, io mettevo i dischetti, e questa è stata la mia esperienza con Amiga 500, ma la maggior parte delle persone compravano l'Amiga 500 quasi prettamente perché c'erano tantissimi titoli di giochi, ma c'aveva un parco giochi veramente infinito, che lo vediamo adesso, che sono migliaia e migliaia i giochi usciti per Amiga. Io all'epoca ero riuscito a mettere insieme più di 7500 dischetti, tutti belli archiviati. Tra l'altro è uscito proprio su Amiga Ita, parlavamo con un altro utente del programma che su Amiga si prestava a fare questi archivi, che era Mia Amiga File 2. Quanti ricordi
quanti ricordi. Io con quel programma passai all'epoca via parallela col Parnet, passai i dati che io avevo fatto un programma sul Commodore 64 che mi archiviava i vinili, le audiocassette, le videocassette. Io le passai come diciamo un testo il più standard possibile. Infatti questi archivi sono tutti scritti tutti con lettere maiuscole, non hanno caratteri speciali da nessuna parte, quindi neanche le A accentate, le lettere accentate in generale, non hanno il segno di E commerciali, dollari, percentuali, niente, quindi solo le lettere, i numeri, e passai questo come formato in virgola mobile. Quindi questo testo generato diciamo da un Commodore 64 io lo importai dentro mia Amiga File 2, e lui mi fece tutte le colonne e da lì poi diventò standard perché dall'Amiga che venne incrementato parecchio su Amiga man mano che io prendevo altre videocassette, altre audiocassette, altri vinili, altri giochi per Commodore 64. Qui dietro io ho sempre tutti questi dischetti che vi ho fatto vedere più di una volta, essere tutti numerati, vedete numero 297, e qui ci sono più giochi, Tilt, vi ho fatto vedere, questi sono tutti numerati, archiviati. Questo è Altered Beast numero 115, Altered Beast, cioè qui c'è diciamo la storia 177, vedete nel disco, e c'è scritto Tartarughe Ninja alla riscossa, numero dischetto 177. Questo li dovrò rimettere tutti in ordine, alcuni non ce li ho neanche qui a casa mia, stanno ancora a casa dei miei. Guardate questo, Skate or Die numero 175, Skate or Die, e quindi diciamo venne passato tutto prima su mia Amiga File e poi passò prima su Lotus 123 che tutti quanti vi ricorderete, era un foglio di calcolo che girava sotto MS-DOS, venne passato tutto su Excel, ok? I giochini quindi abbiamo detto erano tantissimi su Amiga e quindi la maggior parte degli utenti acquistarono l'Amiga, forse è meglio che me lo levo, no, uguale, l'Amiga, comprarono l'Amiga per giocare. Ciao Mirko, benvenuto, grazie di essere qui con noi. Allora, stavo introducendo un po' il mio Amiga, i tempi passati con DA500 Mini. Allora, innanzitutto proviamo a parlare un po' del nome di DA500 Mini. Allora, i diritti del logo Commodore stanno da una parte, i diritti del logo Amiga stanno da un'altra. Mettere insieme un logo Commodore, un logo Amiga per fare una console di gioco o un computer ancora nel 2022 è problematico, abbastanza problematico. Quindi che cosa si sono inventati? Come già fatto per The VIC-20, The C64 e ovviamente The A500 Mini, basta inventare un qualche altra cosa, dargli più o meno la forma dell'originale ma farlo leggermente diverso. Quindi l'Amiga 500 col fatto che è quasi la metà, ho letto che più o meno è 1 a 2 la grandezza, quindi essendo quasi la metà di una 500 già non è più quella forma con cui è uscito l'Amiga Commodore 500, quindi già è più piccola ed è diversa quindi la forma, anche se poi hanno rispettato anche i LED, hanno cercato di rispettare quanto più è possibile. Già anche il mouse è leggermente diverso da quello che veniva fornito in dotazione con l'Amiga 500 negli anni 90. Ok? Detto questo, ovviamente non potevano metterci un Workbench, che è ovviamente licenza Cloanto italiana con Amiga Forever, e quindi il Workbench non ci poteva essere inserito direttamente dentro. Ci sono state delle problematiche che la produzione ha dovuto affrontare per creare questa console, ma da come se ne parla, da quanti ne parlano, ne sono già stati venduti parecchi esemplari,
e sono già arrivati nelle case di chi li ha ordinati, con tutto che hanno dei grossi problemi, diciamo, soprattutto con i giochi su pennetta USB, eccetera, ha avuto un grande successo. Non ci si può dire niente. Io non l'ho preso, ma non l'ho preso perché? Perché io con Amiga ci giocavo e non ci giocavo. Il mio gioco preferito su Amiga, se mi chiedete, ce ne sono tanti perché sono stati tantissimi, uno meglio dell'altro. Però io sono stato sempre un appassionato di flipper e quindi devo dire tutti i vari pinball, Pinball Dreams, Pinball Illusion, Pinball Fantasies e tutti gli altri vari pinball che sono usciti, che questi della Digital Illusion sono quelli che io ho usato di più, anche perché erano 4 tabelloni diversi per ognuno dei tre, e quindi no, è stato forse per il movimento pseudo casuale della pallina, che era diciamo, un brevetto proprio dei Digital Illusion, insomma, era un bellissimo titolo, però io ho giocato tantissimo a nord e sud, in dischetto solo, ma io ci passavo un sacco di tempo. Però non posso dimenticare, ho finito Dune, ho finito Indiana Jones, mi piaceva tanto Dragon's Lair, con tutto che stavi sempre a cambiare dischetto. Poi fortunatamente arrivò la versione per hard disk e questo problema si risolse. Molto pochi conoscono un gioco che si chiama Hard Rising Havoc. Hard Rising Havoc, che magari a voi non vi dice niente, andatevelo a cercare e andatevelo a vedere, è un simpaticissimo giochino a cartoni animati, ma non tipo Dragon's Lair. Qui è un po' diverso, che ha come protagonista il coniglio Roger. Quindi Roger Rabbit Hard Rising Havoc. Se volete ve lo scrivo direttamente nella chat, se qualcuno è connesso, così ve lo andate a cercare e ve lo andate a vedere. Vedete pure i video su YouTube. Hard Rising Havoc era spettacolare, sì Mirko, era il gioco di Roger Rabbit, perché Roger Rabbit uscì U-Frame di Roger Rabbit, il gioco ufficiale preso dal film, ma non era così bello come Hard Rising Havoc. Ok, pure Hard Rising Havoc però era multidisco, mi pare che erano 7 dischetti e stavi sempre a cambiare disco, se sbagliavi caricava e dovevi mettere altri dischetti, se andavi avanti altri dischetti, era un macello. Però era molto carino come gioco, ma potremmo stare a parlare ore e ore su tutti quanti i giochi che hanno fatto il successo di Amiga. Quindi DA500 Mini adesso nel gruppo t.me/amigaita, quindi su Telegram di Amiga Ita, ne stiamo parlando parecchio, stiamo cercando di risolvere tutti i problemi, stiamo cercando di condividere tutti i giochi che funzionano correttamente su DA500 Mini. Io lo comprerò, un DA500 diciamo di nuova concezione, basato diciamo più su un emulatore che su un hardware proprietario, se sarà possibile utilizzarlo più come computer. Quindi a me io aspetto che ci si può installare il Workbench, che ci si possa mettere anche USB, un lettore DVD e CD esterno, visto che io sono un grande collezionista e appassionato anche di tutti i CD allegati alle riviste. All'inizio pure su Civo Amiga ci mettevano i dischetti, poi alla fine qualche CD l'hanno fatto anche loro. Ci stanno quelli di Enigma Amiga Run, ci stanno tutti gli Aminet, ci stanno i Fish CD, ci stanno gli Ami Resource, ci stanno tanti CD che mi piacerebbe, visto che adesso è stato abbastanza diciamo possibile mettere insieme tutte le ISO di questi CD, visto che io ho campane e campane di CD e DVD a IOSA, non lo vedete ma qui c'è un mobile pieno di questi sono DVD, guardate i Data Life qua, come si chiamano, i Data Bright, tutti i DVD vuoti, ma ce n'ho campane da 100 piene, vedete i CD da 80, ecco questi sono vuoti, i Trax Data qua, Trax Data 16 per, vedete, ce n'ho tantissimi di questi CD, c'ho questi qua, questo pure vedete è nuovo, imballato, questo è i Tecnoplus, ma ce n'ho 2000 marche, 2000 cose di tutti questi CD. Guardate, questi erano quelli. Ah, questi già sono scritti. Questi vabbè, dentro c'è sta Candy Candy, tutta la serie.
Questi sono i DDK, però, vedete, questi sono buoni. Questi sono i DDK. Questi sono buoni. Sul Verbatim, qua c'è sta Office. Sul Verbatim. Sul Verbatim, vabbè. Ci stanno 2000 marche di CD. Poi se volete andiamo a vedere anche questi. Questi sapete cosa sono? Questi li cercano, vedete? Amica settembre, amica ottobre, amica novembre, amica dicembre. Che cosa? Questi sono i Paradise. I Paradise CD che andavano tanto, presi dalla BBS Paradise. Guardate, erano scritti su questi vecchi Verbatim. Questi ancora si leggono tutti perché già l'ho messi sull'hard disk. Ah, guardate qua che c'è. Questo era per Amiga, The Big Red Adventure. Vedete come li scrivevo io? Amiga Back for the Future. E questo era The Big Red Adventure. Ah, guardate quest'altri. Questi sono addirittura, vedi, Amiga ottobre 98, c'è scritto. E questi sono quei CD che sono trasparenti. Guardate. Se io li metto così, ma forse da quest'altro lato si vede meglio, no? Comunque questi sono Amiga ottobre 98. Questi erano i Paradise CD e non c'ho solo questi, i Paradise CD, io questi già l'ho passati dentro all'hard disk, guardate, questi dovrebbero essere altri Paradise. Le scatolette poi erano le scatolette dei Verbatim, vedete? Gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, giugno, luglio, agosto. Vedete? Questi sono tutti i Paradise CD. Quanti ricordi, ragazzi, che ho qui. E quelli sono tutti stati masterizzati, alcuni, diciamo i primi, i più vecchi, quelli del 97, mi pare proprio con l'Amiga 500, con la GVP A530 Turbo e con un masterizzatore che all'epoca era un Philips CDD 2006, mi pare che si chiamava. Era SCSI ed era un 2x, quindi leggeva a 4x e masterizzava a 2x, solo i CD ovviamente, non i DVD, quindi e io con quel masterizzatore che poi venne sostituito dal Plextor 4x, sempre SCSI perché il GVP aveva la porta SCSI, ok? Quindi sempre SCSI, tra l'altro sarebbe tanto da parlare. A me piace tanto fare questi racconti perché sono racconti di vita vissuti. C'era ovviamente il problema di alimentare le periferiche, soprattutto quando uno cominciava a caricare, a mettere hard disk, e gli hard disk SCSI l'ha fatti vedere Domenico in uno degli ultimi suoi video, erano alti così, consumavano un sacco e c'era bisogno di un alimentatore esterno. Io mi ero modificato degli alimentatori di alcuni 286 e 386 che erano stati buttati, io ci levai gli alimentatori e quegli alimentatori che avevano un interruttore fisico non avevano un pulsante, perché i 286, i 386 se accendevano con un interruttore, tu accendevi l'interruttore, passava corrente, non era come gli ATX che adesso hanno un pulsante e quando fanno contatto i due pin della scheda madre, diciamo, si accende il PC. Prima c'era proprio un interruttore che davi corrente e la scheda madre, appena gli arrivava corrente, ovviamente accendeva tutti i componenti che poi erano connessi tramite Molex. E quindi io questi, diciamo, masterizzatori, che io non compravo la versione esterna, che costavano ancora di più, già un masterizzatore ci voleva 1.000.000 di lire. Poi se lo volevi esterno costavano un'esagerazione di più, costavano un sacco di soldi i cavi. Io invece avevo preso una piattina con già 7 connettori, di cui uno va alla scheda madre e c'avevi 6 periferiche libere, ovviamente da dare correttamente l'ID SCSI e terminare correttamente la catena. E io lo attaccavo appunto esternamente, facevo uscire da dietro la piattina a 50 poli, la piattina a 50 poli SCSI, andava a finire nel masterizzatore, poi in futuro misi pure il lettore, perché poi ci fu pure l'epoca in cui si rivelava necessario con Make CD, mi ricordo. Poi c'era pure un altro programma su Amiga, mo non mi viene il nome perché mi viene Clone CD, ma Clone CD era per PC, non mi ricordo, che faceva proprio la copia da uno all'altro con lettore e masterizzatore. Io presi l'Ultraplex 40, che era un lettore SCSI che leggeva fino a 40 per i CD,
e il masterizzatore c'avevo, come ho detto, il Plex Writer 4x, il Plex Writer, e da sopra a sotto io facevo le copie dei CD da sopra a sotto, siano essi CD musicali, siano essi CD dati, ok? Anche perché ce li scambiavamo pure con gli amici, e quindi all'epoca questo era, anche se i CD vuoti, io il primo CD vuoto non me lo scorderò mai, mi costò 30.000 lire, per me era un'esagerazione. Ok, va bene. Chiudiamo la parentesi, diciamo che DA 500 mini io lo comprerò solamente se potrò installarci Workbench e potrò sfogliarci i CD, installarci qualche softwareino, qualche demo, qualche cosa. Allora in quel caso, secondo me, varrà la pena acquistare DA 500 mini, ok? Altrimenti, secondo me, solo per giocare a me non conviene. Io preferisco davvero mettermi l'emulatore, gioco con l'emulatore sul PC, c'ho WinUAE, non so se è l'ultima versione, ma funziona correttamente. Fino adesso tutti i demo che ho voluto vedere sul PC, tra l'altro in una finestra, così posso fare pure il catturo schermo del contenuto della finestra, posso fare un po' tante altre cosette, posso registrare il video, diciamo con l'emulatore mi trovo un po' meglio, anche perché come ho detto io non sono un grande giocatore. Detto questo, andiamo a vedere. Allora, guardate, questo è un logo che voi dovreste conoscere. Non si legge, ma lì c'è scritto Passione Amiga, www.passioneamiga.it, il che già vi ha svelato quello che contiene questo plico che vado ad aprire insieme a voi. Allora, questo plico in particolare mi è arrivato fine gennaio, mi pare, ok? Fine gennaio, e contiene queste riviste. Voi sapete, vi ho fatto vedere, io ho un sacco di riviste tra Zap, Game Machine, Console Mania, ce n'ho tantissime di riviste che uscivano all'epoca, ne ho collezionate tantissime. Ancora oggi cerco di aiutare, visto che le tirature cominciano a essere molto limitate, infatti non conviene più distribuire in edicola queste riviste che adesso andiamo a vedere. Salve Luke74 Channel da me, guardate, non me l'aspettavo, grandissimo Luca Cusani, andatevi a registrare immediatamente se non l'avete già fatto, magari già l'avete fatto, al canale YouTube di Luke74, di Luca Cusani, che saluto in quel di Pisa. Ciao da Roma a Pisa. Qui a Roma piove, fuori piove, ma noi siamo tranquillamente qui al calduccio, stiamo tranquillamente, abbiamo tutte le tecnologie, abbiamo la corrente e abbiamo tutto per poter anche stare un po' insieme durante una diretta. Ah, anche al Bondeni, certo, mettete il like anche al Bondeni. Allora, vedi, pure a Pisa piove e fa freddo. Mi conferma che a Pisa piove e fa freddo. Purtroppo, tra l'altro, al paese in montagna di mia moglie, Porciano si chiama, vicino Fiuggi, hanno detto che è caduta la neve, insomma. Tra l'altro stamattina sono andato a fare l'analisi del sangue, erano le 8 di mattina, io abito a Roma Sud, vicino a Ikea, il parcheggio di Ikea era tutto bianco, Ikea apre alle 10, quindi era un parcheggio vuoto di macchine, perché ovviamente quelle dei dipendenti stanno dentro al parcheggio sotto al chiuso, ma quello all'aperto fuori a Ikea era tutto bianco, ma solo in quel punto, perché poi noi abbiamo continuato dritto sulla Tuscolana, siamo dovuti andare vicino, no, soltanto chi è di Roma lo sa, Parco di Via Lemonia, sarebbe il parco degli acquedotti romani, lì non c'era più già la neve, però Reni vabbè, sì, grazie a me, se mettete il like al video e vi registrate sul canale, ma soprattutto attivate la campanella, perché come vedete io non avviso quando vado in diretta, prendo e apro una diretta così, senza avvisare, perché purtroppo i tempi miei sono molto limitati, rimediati di sguincio, di coso,
stiamo parlando un po' di A500 Mini. Ho introdotto un po' la mia Amiga 500 dell'epoca con il GVP A530 con l'espansione da 2 mega messa sotto, che io non comprai mai l'espansione da 1 mega, che io da solo mi sono cambiato. Stiamo parlando dei primissimi anni 90. Mi sono cambiato il Fat Agnus, l'ho cambiato con il Super Fat Agnus, perché il Fat Agnus dell'Amiga 500 normale reggeva 512K di memoria chip. A me serviva 1 mega di chip con 1 mega di fast, quindi mesi l'espansione da 2 mega sotto dentro alla tastiera dell'Amiga 500, attaccando pure un cavo volante al processore 68000, e così ottenni 1 mega di chip e 1 mega di fast, totale 2 mega. Poi invece il GVP mi dava una memoria veloce, una memoria fast, tra l'altro memoria proprietaria GVP, questo non l'ho detto prima. La memoria GVP costava un sacco di soldi, erano SIM a 30 pin, sì, ma le SIM a 30 pin, quelle del PC, quelle delle schede SCSI costavano poco rispetto a quelle proprietarie GVP che richiedeva quel GVP a 530 turbo. Poi c'era l'hard disk SCSI, il masterizzatore, tutto. Allora abbiamo aperto quel plico, da dentro quel plico, allora questo andiamoli a vedere se li possiamo vedere in ordine. Questo è 4, aspetta, numero 2, forse questo è, allora eccolo qua, passione amiga ragazzi, questo è il numero 1, grandioso numero 1 di passione amiga. Qui c'erano novità di anteprime, interviste, recensioni, scena demo, che a me, come sapete, io tra l'altro ho creato un sacco di gruppi, centinaia di gruppi su Facebook, molti sono abbandonati, tra cui c'è anche il Commodore Demo Scene. Allora, io ho seguito la Demo Scene già da quando c'era per Commodore 64. Attenzione, io andavo a cercare chi aveva le demo per Commodore 64, amici, Commodore, perché le demo per Amiga si trovavano dappertutto, tra l'altro uscivano su Aminet. Voi sapete che io, grazie alla BBS, acquistavo gli Aminet 7 e dentro era pieno di demo in formato DMS, demo in formato LZX, demo in formato LHA, demo che si dovevano per forza installare su hard disk, demo che partivano solo da dischetto perché erano no DOS, quindi versione DMS, scompattalo dentro al dischetto che diventava un dischetto no DOS, però partiva tranquillamente, demo AGA, demo ECS. Io faccio, guarda, veramente ne ho fatte poche io, 2 o 3 di demo mie, e non erano sicuramente all'altezza neanche delle intro trainer dei giochi, cioè diciamo che abbiamo parlato della compatibilità dei giochi con DA500 Mini. Attenzione, mi vorrei soffermare pure un attimino, dare qualcosa a favore di questa A500 Mini. Allora, innanzitutto non è possibile provare tutti i giochi che sono usciti per Amiga e che si trovano nel mondo internet caricabili, provarli tutti quanti su DA500 Mini è impossibile. È impossibile provare tutte le demo, è impossibile garantire che una macchina che non è basata su hardware originale funzioni al 100%. Lo so, Eric Schwartz è quello che ha disegnato tutti gli AMI Resource. Gli AMI Resource avevano le custodie e i CD dentro disegnati direttamente da Eric Schwartz. Non solo, gli Aminet dentro avevano parecchie immagini, erano IFF, erano GIF, ovviamente roba molto piccola. Scusate, forse vicino hanno chiuso la porta blindata, è tremato tutto, qua pensavo era un tuono, invece no. Ok, erano immagini tutte disegnate da Eric Schwartz. Amy the Squirrel, Amy the Squirrel è stata, diciamo, un po' la mascotte dell'Amiga. Molte riviste all'epoca utilizzavano qualche illustrazione, qualcosa disegnato da Eric Schwartz. Io ogni tanto dentro al gruppo t.me/AmigaIta, quindi sul gruppo Telegram di AmigaIta, pubblico qualche foto che io trovo dentro tutti questi CD che sto pubblicando. Io ho pubblicato tutti i CD allegati
alla rivista Enigma Amiga Run, alcuni di quelli pubblicati insieme alla rivista Enigma Amiga Life. Ci sono tutti gli amici del canale hanno rimediato gli AMI Resource, devo pubblicare i Fresh Fish CD, insomma tutta roba che dentro, tra l'altro io ce l'avevo in BBS molta di questa roba, perché aveva dentro quello che si chiamava il software PD, cioè il software di pubblico dominio. Cioè tutti questi CD non avevano dentro software pirata, non erano i Paradise CD, qua dentro tutti i DMS, i giochi, tutto quanto. Questa era roba Varez col W maiuscolo, veniva da Paradise BBS, veniva da altre BBS, soprattutto tedesche. C'erano fior di persone che si collegavano col modem alle BBS tedesche per tirare giù file DMS. Ricordiamo che il DMS che c'ha di diverso dall'ADF? Allora, i DMS avevano una particolarità: i DMS erano tutti file identici da 901k, perché indipendentemente se il gioco occupava mezzo disco, un disco intero, 2 tracce del disco, il DMS non gliene importava niente, faceva la copia traccia per traccia, bit a bit del dischetto, e quindi quella che veniva fuori era l'immagine del dischetto, indipendentemente da quello che c'era dentro. Infatti il DMS riusciva tranquillamente a fare un'immagine, quindi un file su hard disk, anche dei dischetti no DOS, che non erano leggibili direttamente da Workbench, ok? Proprio perché erano no DOS. I dischetti no DOS andavano ad accedere direttamente alle tracce e ai settori, direttamente, per risparmiare spazio, anche quel minimo spazio che occupava una directory, oppure giusto per il file system, quando uno dice formatti un hard disk e l'hai comprato da 5 tera e non sono 5 tera effettivi. Se tu evitassi di fare una file allocation table, una lista dei file, e quindi se fosse possibile accedere direttamente a tracce e settori, quel disco sarebbe effettivamente da tot terabyte, compri da 5 tera, compri da 2 tera, 2 tera. Ma se tu devi dare un determinato spazio per registrare un minimo di una tabella di dove stanno allocati i vari file, e quello occupa spazio, e quindi ecco lì che diventa di meno. Poi c'è pure il fatto che si lavora 8 bit, 1024, 2048, quindi a multipli di 8, e allora lì ovviamente uno dice 2 terabyte, e poi ovviamente diventano 1 terabyte e 8, 1 terabyte e 9, uno già perde un sacco di giga. Ok? Quindi questo era per quanto riguarda i CD. Allora, stavamo vedendo il numero 1 di Passione Amiga, che ho acquistato, ovviamente, bellissimo, primavera 2021, Paolo D'Urso, saluto il caporedattore, direttore responsabile Carlini, saluto anche lui, Moreno. Ovviamente c'è il sito www.passioneamica.it. Tra l'altro sono grandissimi quelli che lavorano a questa rivista, almeno con me sono stati grandissimi, perché io gli scrivevo, ma certe volte gli ho scritto di sabato notte, mi hanno risposto. Cioè io, perché mando le mail quando ho 5 minuti, magari la notte. L'altra volta per esempio non mi ricordo se erano le 11:30 o mezzanotte addirittura, ho detto mo mando la mail, era di sabato, tanto mi risponderanno lunedì pomeriggio. Io adesso ho 5 minuti, gli ho mandato una mail, perché ci abbiamo avuto molti problemi per farmi recapitare queste riviste, non lo so perché, ma le poste hanno fatto problemi per tutti questi plichi, e vengono tutte da persone diverse, non so solo loro, quindi ci ho avuto un sacco di problemi con le poste, e non mi arrivava, e loro mi rispondevano no, ma fai così, ma fai così, ma chiama qui, ma chiama lì, chiamiamo noi, facciamo, diciamo, e effettivamente alla fine sono riuscito a venirne in possesso. Guardate, qui si parla anche di Zap, mi fa piacere. Qui c'è Turrican, questo è un altro gioco indimenticabile, ma quello quando fa Aga, questo mi pare che Aga non uscì mai. Street Fighter 2 Aga ha pubblicato a fine gennaio un interessante video su come avrebbe potuto essere la versione Amiga 1200 di Street. Infatti non era mai uscito Street Fighter 2. Tra l'altro, ecco, vedete, io prendendo spunto da
ho aperto insieme a voi questa rivista e non l'ho mai letta, prendo spunto per dirvi un altro aneddoto su Street Fighter 2. Street Fighter 2 era titolo dell'anno, ok? Su Amiga quando uscì. Stiamo parlando degli anni 90, ok? Era un titolone dell'anno. Questo l'hanno provato a proteggere in tutti i modi possibili, a fare tutto l'anticopia, quello che vi pare. E questo infatti, almeno la versione che mi arrivò a me per le mani, non era ricopiabile, era una copia, ma a sua volta non era copiabile. E allora lì ho dovuto lavorare io con le mie conoscenze per poter poi copiare anche ad altri amici il gioco, il Street Fighter 2. Tra l'altro il problema sorgeva solo al primo dischetto, che però veniva richiesto più volte, e se non aveva quell'errore in quel determinato punto fatto in quel determinato modo, Xcopy non lo copiava su Street Fighter 2 Aga, non lo copiava neanche D-Copy, non lo copiava, guarda, ci potevate provare in tutti i modi, diciamo era impossibile da copiare, aveva un errore particolare che tutti i copiatori, ovviamente chi l'aveva fatto lo sapeva e l'aveva fatto apposta, tutti i copiatori non riuscivano a riprodurre su un altro dischetto quel tipo di errore su quella determinata traccia. Io mi ci misi, non mi ricordo benissimo, mi ricordo che utilizzai, c'erano, e io li utilizzavo tanto, gli editor X editor, gli editor in esadecimale delle tracce dei dischetti, anche degli hard disk, e quindi io mandai a vedere tutta la parte, diciamo, in esadecimale di tutte e 79 le tracce, riuscì in qualche modo poi a rimettere esattamente quel tipo di errore in quella traccia, e alla fine riuscì a copiare questo Street Fighter 2 che era impossibile da copiare. Ci feci, non lo so, ci passai 2 notti, mi ricordo, e sono tutti racconti di cose che io ho vissuto veramente in prima persona, quindi è qualcosa che a me è piaciuto. Non ho giocato tantissimo a questo, che è Doom. Questo è Doom, ok? Doom e Quake a me non mi piacevano, anche perché questi giochi, Doom e Quake, richiedevano una marea di velocità di megahertz, di processori veloci, perché sennò andavano tutti a scatti. Poi ovviamente da questo Doom e Quake sono nate tutta una serie di giochi che adesso vanno sulla PS5, sull'ultima Xbox, insomma è tutto nato da qui, da Doom e Quake, dalle pareti fatte stilizzate, che poi erano fatte pure abbastanza bene per avere un processore, diciamo che queste ci voleva un buon 0,30, se no non andavi da nessuna parte. Però pure con uno 0,30 all'epoca, magari a 50 MHz, andavi tranquillo, proprio veloce. Guardate che belle questi altri giochi. Allora, qui non l'ho visto. Questi sono tutti giochi che devono ancora uscire. Black Down Rebirth, Demon Club. Carino pure questo, guardate. Questa è tutta roba che deve uscire. Questa è dell'anno scorso, questa rivista, fatta molto bene. Se devo fare una recensione, allora la carta molto molto buona. La stampa mi piace parecchio, mi piace anche l'impaginazione perché si lascia leggere, le figure non sono invasive, vedete? Cioè la figura non sta proprio al centro che tu devi passare da una parte all'altra, qui è proprio, ci sono le colonne, vedete? La parte scritta in questo caso sta sotto, è impaginato molto bene, vedete? Black Down Rebirth, guardate, Black Down Rebirth. Guardate, io questa rivista, almeno fino adesso, poi la devo leggere bene, la devo leggere bene, però mi sento di consigliarla, molto molto bella. Guardate, anche qui ci sono le immagini da una parte, la scritta dall'altra. Qui pubblicità ad amiga.com, vedete? Do you remember when Amiga meant friend? Io la filosofia Commodore, la filosofia Amiga
per me è ancora viva. Ricordate quando Amiga significava amici? Cioè era amicizia, ci conoscevamo tutti. Vicino Pisa c'è Empoli, c'è Pianeta Amiga, c'è stato Pianeta Amiga. Andavamo da Jasa Communication. Io personalmente andavo come espositore. All'epoca avevo la BBS, gestita prima su Amiga 500 con GVP a 530, poi sull'Amiga 1200. Mi ricordo che ci misi lo Squirrel Scasi PMCI, ci misi addirittura, non so come feci, non mi ricordo, ma ci stavano due modem attaccati, quello c'aveva una seriale sola. Avevo fatto una multiface card su Amiga 1200, una cosa improbabile, impossibile. Quando invece poi su Amiga 4000 ci hanno messi 4, anzi no, 5 modem avevo messo sull'Amiga 4000, perché io avevo 4 linee più quella di casa. Io avevo 4 linee, sia analogiche che digitali, perché erano 2 linee ISDN divise in 4 linee analogiche più quella di casa che era quella analogica. Io avevo 5 modem tutti quanti attaccati dentro l'Amiga 4000, ma questa è un'altra cosa, poi la vedremo. Guardate che è fatta proprio bene questa rivista, mi piace proprio parecchio. Me ci metterò proprio, me la voglio godere, me la leggo tutta. Domani è domenica, magari con calma. Guardate, cioè belle, belle, veramente belle queste riviste. Ecco, chi è che non lo conosce? Daniele Spadoni. Le redazioni ai nostri lettori. Back to the Future pure, perché. E questa è la posta dei lettori. E questo era il primo numero. Andiamo a vedere il secondo numero. A proposito, in quarta di copertina qui c'è Lightwave. No, Light Age. Lightwave era un programma. Vorresti avere un partner tecnico affidabile e sempre presente per il tuo sito web? Lightage.it. Ho fatto pure un po' di pubblicità. Questo è il numero 2, estate 2021, e ovviamente un bel ombrellone con scritto Amiga da tutte le parti, un bel floppy da 3 pollici e mezzo, presentazione Amiga Day. Allora, vediamo qua, recensioni, invia, Turbo Sprint, Putter. Vabbè, vi faccio vedere la copertina, facciamo prima, anche se si legge malissimo. Eccolo qua. Dietro vi faccio vedere subito la quarta di copertina, l'Amiga Day. Una giornata di incontro per gli utenti Amiga italiani, l'Amiga Day. Allora, andiamo a vedere editoriali, recensioni, Galactica. Allora, Game News, Mini Metal Slug. Guardate quante c'erano. Shaolin Relins. Vabbè, questi ve li faccio vedere, ma sono tantissimi, perché come vedete la scena Amiga sta crescendo di nuovo. Tra l'altro, guardate questa idea che hanno avuto. Questi sono tutti, non so i Green Pass, questi, non so assolutamente i Green Pass. Questi QR code, se voi ci cliccate sopra, ovviamente venite trasferiti direttamente al sito che sta portando avanti quel determinato gioco o quel determinato programma. Vedete, ci sono tutti i QR code. Ci sono un sacco di QR code. Tra l'altro vado a pensare che uno vi porta al download e uno al sito, secondo me, di questi QR code. Sicuramente ci sarà spiegato, ma mi viene in mente che sia una cosa del genere. Vediamo se lo dice. No, qua non lo dice. Comunque sicuramente sarà così. E l'idea non è sbagliata di mettere i QR code in modo che uno col cellulare, tac, se scansiona il codice. Hollywood nuove.
9. Amos Professional, mamma mia. Vedete, i QR code continuano pure sulle Tech News e qui ci sono tutti i QR code. Amiga OCS e CS, guardate. E qua ci sono tutti i prezzi del gioco, 12 dollari, poi passa in euro, perché la versione digitale la pagate in dollari. Se poi volete la versione sui floppy, 23 euro, versione Amiga, sul CD per CD 32, 25 euro, ovviamente versione Amiga Deluxe 35 euro, che c'è pure la scatola, si vede, e 38 euro la versione Deluxe per il CD32. Oh, il CD32 tutti dicono ciao Giosimu, sto facendo un po' di introduzione e ho aperto dei plichi, ho fatto quello che io chiamo l'unboosting di riviste, ce l'avevo qua da gennaio alcune, quindi le sto aprendo e sfogliando insieme, ricordando degli aneddoti che riguardano, come tu sai, come ben sai, la mia vita vissuta, ciò che è stata la mia esperienza viva, e prendo spunto appunto da ciò che scrivono gli amici su queste riviste. Guardate Turbo Sprint, Putter, mamma mia che ricordi tutti, Galactica, cioè tutti i giochi, e comunque mi fa molto piacere vedere che hanno messo i QR code un po' dappertutto, un po' dappertutto. Vediamo se io davvero, questo è il cellulare mio, vado a prendere il programma per scansionare i codici a barre, barcode scanner, eccolo, e voglio vedere, allora guardate, questa è l'app, ovviamente, e c'ha il quadrato per inquadrare il codice. Allora, vedete? Non so se riuscirò mai a farglielo vedere a sta telecamera qua, forse a quest'altra sì. Eccolo, www.safargames.fr. Come vedete vi porta direttamente sul sito. Andiamo a scansionarne un altro. Scansionato, ecco, Hollywood 9. Andiamo a scansionare Hollywood 9, via. Insieme a voi lo faccio, guardate, Mo' c'è poca luce, ecco. Guardate che è successo qui. Questo è il sito, ovviamente. E quindi questo l'hanno fatto per tutti i programmi e per tutte, diciamo, le notizie. È una specie di bibliografia, diciamola così, per sapere dove reperire più informazioni riguardo a ciò che viene menzionato. Questa è una trovata, secondo me, geniale, geniale, per me, veramente, veramente geniale, di mettere tutti i QR code, vedete, ma dappertutto, su tutte le pagine, vedete? Tutte le pagine ci sono i QR code. Grandioso, grandiosa idea. Ah, vedete? Qui si parla di un'altra rivista che io ho, l'abbiamo già vista insieme. Ho anche questo, i nuovi numeri di Zap, che dal 2021 ha ricominciato ad uscire. Zap, anche Zap fatto benissimo. Oh, qua si parla Amiga Forever, Amiga Forever, quanto è bello. Io ho uno dei primi CD, vedete qui, io non so se c'è qualcuno connesso del gruppo Amiga Ida che c'ha già la 500 mini. Ho postato nel repository ho messo dei file, gli ultimi che trovate, dove dentro ci sono circa, non lo so, mi pare 300-400 mega di demo che dovrebbero tranquillamente funzionare su Amiga Mini. Però, infatti, però mi dovete dire se effettivamente quelle demo in formato LHA
per VHD Load funzionano effettivamente su DA500 Mini, perché se funzionano le demo già cambio parere, perché a me le demo sì, mi piace vederle su YouTube, che me le posso vedere tranquillamente sul mega televisore che ho qui in salone con l'impianto 5.1, anche se tanto è emulato perché le demo di Amiga erano stereo, tra l'altro uno pseudo stereo di Amiga particolare, perché Amiga ha quattro voci che potevano essere distinte in due voci a destra e due voci a sinistra. Ma ciao Congi, benvenuto, benvenuto. Allora, su Twitch esiste il canale Congi DJ, io lo seguo sempre, quindi se volete fare come me andate a mettere un bel follow su Twitch a Congi DJ e fatelo anche al DJ's Got Talent, DJ's Got Talent che stiamo cercando di mettere in piedi con gli amici che ne fanno parte, tra cui il grande Gianfranco Congi DJ. Quindi andate a mettere un bel follow a Congi DJ e seguitelo nelle sue live. Io ci sono, me le sento, tutta musica bellissima, sempre. Poi lui è un abilissimo. Allora, apro una parentesi molto breve, ci dedichiamo un minutino. Io sono anche, come sapete, Reni J, ho fatto il DJ tanto tempo. Per me il DJ, al di là di saper fare i cambi, di saper utilizzare una console o due CDJ, un mixer o due giradischi, a cassetta, a musica digitale, quello che vi pare, deve saper fare un'ottima selezione musicale. Ebbene, Congi fa delle selezioni talmente lineari, bellissime, che uno si mette là. Me li sono scaricati dal podcast perché spesso in macchina fa piacere, al di là di ascoltare una radio, che dentro il radio ci stanno anche gli speaker eccetera, cioè sentire una selezione lineare di musica, anche se essa fosse dance 90 o italo disco 80 o quantomeno un po' di soul, non lo so, quello che vi pare. Lui sa diciamo tenere un certo tipo di musica bellissima, veramente delle selezioni veramente che va. Io ricordo le selezioni che faceva Harry a Napoli negli anni 80-90, che adesso sta uscendo il film. Ho parlato direttamente anche con Harry, proprio lui Enrico, che per quanto riguarda questo film, a Napoli c'erano queste cassettine mixed by Harry, che poi erano mixate da altri DJ. Lui ci metteva solo la firma, ma senza fare troppo, il minutino è quasi passato. E quindi mettete il follow a Congi DJ e seguitelo nelle live che fa. Ah sì, tra 20 minuti penso di essersi ancora. Non lo sapevo che stavi in diretta pure tu, se no venivo a seguirti. Non l'ho visto sul canale Telegram e mi dispiace, Congi, se sei in diretta, mannaggia. Vabbè, fa niente. Me lo sento, non ti preoccupare, tanto tu lo metti sul podcast, me lo sento domani. Ero sicuro che avresti fatto domani la diretta, mi sono sbagliato. Ok? Allora un saluto a Congi DJ, andatelo a seguire anche a lui. Allora, eravamo arrivati a Amiga Forever della Cloanto. Tra l'altro, Amiga Forever siamo noi italiani che da sempre deteniamo i diritti per Amiga Forever. Da sempre, da quando c'era Pianeta Amiga. Io me lo ricordo, lo stand dedicato ad Amiga Forever. E quindi stavo dicendo, volevo sapere se le demo funzionano anche su DA500 Mini. Ok? Oh, guardate, qui c'è un bellissimo adesivo. Questo è un adesivo. Passione Amiga. Guardate, un adesivo, un adesivo. Bellissimo sto adesivo. Passione Amiga. Bello, bello. C'è un adesivo a forma di dischetto. Allora, faccio vedere un po' di nomi. Allora, andiamo avanti qua. Qui c'è tutta la storia. Qui c'è tutta la storia.
Guardate questa rivista, ve la consiglio e la dovete prendere cartacea perché cioè non è la stessa cosa in PDF. A me quando ci metteva troppo tempo le poste me l'hanno mandata in PDF, ho provato a vederlo ma non ci riesco proprio io. Con i PDF non mi danno soddisfazione. Guardate quanto è bello sulla rivista proprio cartacea, non c'è niente da fare. Io i PDF. Eh, I PDF non mi piacciono. I PDF non mi piacciono. Amiga OS 3.2, il nuovo sistema operativo per Amiga Classic. Workbench. Guardate, io sempre della serie, io l'ho vissuto questo tempo. Io per fare le icone più carine installavo Magic VB e tra l'altro io ero diventato un maestro a fare la startup sequence e la user startup. Ovviamente erano super ottimizzate proprio perché io, soprattutto quello sul computer della BBS, doveva metterci un attimo a riavviarsi anche perché proprio per motivi di cache eccetera di Amiga, a me se non facevo un riavvio e lo facevo sempre alle 23:58 di notte, infatti disconnettevo tutte le linee, avevo messo un messaggio automatico che alle 23:50 diceva a tutti gli utenti collegati in BBS di disconnettersi perché alle 23:58 il sistema si sarebbe riavviato e lo faceva tutto da solo, si riavviava da solo, ripartiva tutto da solo, si riapriva la BBS. Guardate, te lo faccio vedere per prima e ci organizziamo per la live. Ok, va bene. Allora, praticamente Revision 2021, la posta dei lettori, vabbè. E queste sono le ultime due pagine di questo numero. Allora, andiamo a vedere. Allora, il numero 3. Allora, questo lo mettiamo nel numero 2, perché poi c'ho il numero 4. Allora, per vedere il numero 3, che io l'ho preso come ristampa, dobbiamo andare ad aprire un altro plico. Andiamo ad aprire questo plico. Via. Guardate questo plico. Guardate sempre, sì, il timbro. Questo è quello postale. Passione amiga. Passione amiga. Allora, andiamo avanti, andiamo a aprire questo plico. Eccoci qua. Mazza, oh. Ma guardate che bello. A500 mini a piena pagina. Vabbè. Allora, questo è il numero 3, quindi questo vediamo dopo, questo è l'ultimo numero. Allora, questo è il numero 3, quarta di copertina e prima di copertina del numero 3. Questo è il numero 3, autunno 2021. Tra l'altro costa solo 5 euro sta rivista. Per guardate, è tutta a colori. Tutta a colori. La carta è molto buona. È molto buona, è una carta. Lo sentite, no? Ok. La carta è molto buona e poi guardate, cioè, e qui non c'è più il fatto dei QR code. Per quanto era una cosa fatta benissimo, mi è piaciuta parecchio, su quel numero avrebbero potuto continuare a portarla avanti. Tanto il QR code, se hai una stampa di qualità, lo puoi fare anche piccolino, Quindi qui si parla di un sacco, queste che erano le preview, no? Queste scritte in nero sono le preview. Sì, game news, diciamo, le novità. Vedete? Sì, le novità si capiscono perché sono a sfondo nero. Hired Guns, ti è. Vabbè, cioè io Tarican 2 Aga, Tarican 2 Aga, Tarican 2 Aga. Eh. Poi oh, Amiga Future, Amiga Future. Ma vedete come allora io
non so se ce l'ho qua, sì, guardate, voglio farvi vedere la differenza con una rivista che è. Questo è quel flop, vi faccio vedere, questo è quel flop che a gennaio sono stato uno, il mio video ha avuto parecchie visualizzazioni, perché questi che avevano fatto un CD allegato alla rivista con scritto Commodore 64 pidipim padapam CD 700 mega. Dentro questo CD 700 mega di Commodore 64 c'è solo il vice, erano 60 mega di file zip, 60 mega che è gratuito. Salve, benvenuto. Allora, questa è una rivista per PC, ok? Una rivista di Windows in Magazine. Allora io, cioè, parte questa che so pubblicità in edicola, in un'altra rivista, un'altra cosa, cioè quello che vedo di diverso, guardate, questo, cioè quello che vedo di diverso, guardate, io sto sfogliando, questa è una rivista per PC, sì, la stessa cosa si possono fare con le fanzine, con le fanzine che uscivano negli anni 90 riguardo i manga, cartoni animati, fumetti, eccetera. Cioè, questa è arte, ragazzi, qui sono tutti disegni. Lì si c'è sta una clip art e oro che cola, ma qui, cioè, guardate che disegno qua, il Boing Ball, il logo di Amiga, una farfalla, cioè, io sfogliare una rivista di questa è tutta un'altra, dà tutta un'altra sensazione. Qua c'è sta l'arte di mezzo, non lo so come spiegarlo, non so se, cioè, non lo so, forse so io che so troppo anni 90, so io che quel tipo di riviste ne ho buttate tantissime perché non me le so conservate, cioè F1 Manager, questa era da Simul Mondo, se non dico una castroneria, F1 Manager e Simul Mondo. Programmatore su VIC-20 e C64. Balls, F1 Manager per Simul Mondo, vedi F1 Manager. Ivan Venturi pure. Ivan Venturi che ha scritto un bel libro. Ah! Volevo parlarne e guardate. No, che sto a far vedere? Ah sì, qua. Qua c'è scritta una cosa. Allora, io come sapete abito a Roma. Io sono andato all'inaugurazione del Vigamus, mi pare che fu il 2012, non mi ricordo male. Comunque giù di lì. Il Vigamus Video Games Museum. Vedi, c'è pure Gabriele Ferri qua. Grandioso. Gabriele Ferri su Passione Amiga. Saluto Gabriele, ciao. Tutti gli amici di Retro Edicola Videoludica, tutti quanti. E gli amici ovviamente del Vigamus. Io come sapete il mio sogno nel cassetto, vista l'enorme mole di hardware che mi trovo ancora ad avere, vediamo che ore sono perché sennò non vorrei fare troppo tardi, sono le 23:22. Allora, il mio sogno era aprire una specie di museo, un qualcosa dove chiunque poteva andare e trovare delle macchine reali, utilizzarle anche e come ha fatto anche gli amici di Retro Edicola Videoludica, mettere a disposizione pure le riviste fisiche. Io ho scaffali pieni di riviste, di tutte queste cose che io non butto niente, magari certo con un attimo d'occhio che non le rovinino, ma le riviste sono di carta, a meno che non si bagnano o a meno che non si incendiano, la carta ci rimane per sempre, ok? E quindi diciamo che a me avrebbe fatto piacere aprire qualcosa come è il Vigamus. Oh, io il Vigamus
con tutto che sono di Roma non ho più avuto tempo di tornarci, sarà mia cura tornarci quanto prima, perché ancora c'è il Vigamus, e infatti questi hanno organizzato il Commodore Day ed era l'anno scorso, non era 100 anni fa, Il Vigamus sta al centro di Roma e niente, è organizzato bene, ci sono esposte parecchie macchine, c'è una bellissima sala dove si possono fare delle riunioni, diciamo delle conferenze se vogliamo. Io lì ho incontrato pure Carlo Pastore, portò pure uno dei suoi C65 per farlo vedere. Diciamo che il Vigamus, soprattutto chi lo gestisce, è stato molto abile a non farne solo un museo, ma a coinvolgere tramite degli eventi organizzati molto molto bene, andando anche a chiamare magari degli autori di videogiochi giapponesi, farli venire direttamente dal Giappone in Italia, facendo venire degli ospiti internazionali per coinvolgere di più gli appassionati di un museo del videogioco, perché Vigamus è effettivamente il museo del videogioco, anche se dentro ci sono dei veri computer, quindi non sono solo videogiochi come possiamo pensare oggi a una PlayStation, a una Wii, a una Xbox. No, all'epoca dentro al Vigamus ci sono i computer d'epoca, erano dei computer, addirittura anche il CD32, se tu ci attacchi tastiera, mouse, il floppy esterno, ci carichi Warbench, diventa un'Amiga 1200. Il CD TV, se tu ci metti tastiera, mouse, il floppy e carichi il Warbench, quindi diventa un computer. Anche il CD TV, che erano diciamo le due quasi solo console di Commodore, ok? Quindi ecco, guardate che belli anche questi disegni, cioè questa era la differenza tra questa rivista e quella che vi ho fatto vedere, Win Magazine. Nulla contro Win Magazine, che questa è una rivista più dedicata al professionale, anche se qui in prima pagina mi ci scrivi hacker con Google, cioè non c'è proprio più ritegno. Comunque, hacker con Google, vai a hackerare con Google, non so che. Mi pare che l'ho letto pure, ma non mi ricordo. Vabbè, le chiavi di ricerca per trovare il software. Vabbè. Comunque ecco. E questo era il numero 3. Questa è l'ultima di copertina, già ve l'ho fatta vedere. Andiamo a vedere il numero 4 al volo. Numero 4, tutto giallo, inverno 2021. Vedete? Passione Amiga, numero 4. Ecco, l'ultima di copertina. Io non... Ah sì, a Passione Amiga c'ho l'abbonamento, sì. Quindi ancora qualche numero me lo mandano. Oh, questo l'abbiamo sballato insieme ed è molto bello il Waffle. Waffle che l'ultima volta che sono andato a vedere sul sito non era più disponibile in nessun colore. Il Waffle, eccolo qua. Lo andiamo a rivedere, lo vado a prendere. Scusate, ma giro in tondo. Eccolo qua. Questo è il mio Waffle. Per adesso ancora non l'ho usato perché i floppy di Amiga stanno su in soffitta. Purtroppo il tempo è quello che è, ma adesso mi sto dedicando parecchio a T.me Amiga Ida. Ma guardate che bella confezione che c'ha il Waffle, cioè grande qualità, retro giovedì, retro giovedì, grande qualità, pesa parecchio, guardate, un PC portatile ci hanno messo col Waffle e il dischetto e va a finire su Amiga, perché questo è nato prettamente per creare i file ADF o i dischetti, è bidirezionale diciamo questo Waffle, perché puoi sia partire da Amiga, passarlo sul floppy al Waffle e passarlo al PC in formato ADF, o viceversa dal formato ADF del PC lo porti dentro al Waffle che diventa un dischetto e lo butti dentro al floppy drive d'Amiga e così ti leggi poi i bei giochi. Cazzarola. Vabbè, mi è successo un imprevisto. Quando l'ho chiuso l'ultima volta ci ho lasciato la pennetta sopra e mi si è incollata la pennetta alla scritta. Vabbè, ora risolvo in tempo reale, guardate,
Eccoci qua. Questa è la pennetta originale e questo è il waffle che davanti c'è il floppy. Eccoci qua. Waffle. Questa è un'unità, secondo me, che tutti quanti devono avere. Stavolta l'ho messa bene, l'altra volta me l'ho sbagliato, perché permette di creare da un qualsiasi file ADF un floppy e viceversa. Quindi con questa unità chi ha l'Amiga classica si può scaricare tranquillamente gli ADF da internet, dal gruppo, da ciao Userid60, chi sei? Userid60, ciao. Io leggo Userid60. Vabbè. Comunque stavamo sfogliando questo numero 4 dell'inverno 2021 di Passione Amiga. Mi sa che oggi facciamo solo Passione Amiga, volevo aprire anche qualche altra cosa. Abbiamo provato la Terrible Fire 1260. Che cos'è sta Terrible Fire? Sta Terrible Fire attualmente dicono che sia la migliore scheda per l'Amiga 1200. Te monta 1060 sta Terrible Fire, che era il processore più veloce che io avevo dentro l'Amiga 4000 e c'ho ancora dentro tutti e tre, no, un'Amiga 4000 040. Marco Romano, ciao! E allora tu te li ricordi questi? Marco Romano, i Paradise CD, quelli con tutti i DMS. Marco Romano, ciao! Ti ricorderai anche queste riviste. Grande amico di vecchia data. Questi qua a forma, cioè della grandezza del CD, che c'erano la lista di tutti quanti i giochi in DMS che c'erano dentro i CD. Guarda, queste sono tutte le liste. L'ho già tutte scansionate perché sono ricordi, sono tanti ricordi. Sono ricordi, tanti ricordi. E io ce l'ho ancora sti CD, ma mi sa che stanno giù. Ho ritrovato i Paradise CD, ma quelli là con tutti sti DMS ancora li sto cercando, ma tanto li trovo perché ce l'ho giù da qualche parte, devo insomma sistemare un po' quella sala. E si parla sempre con Renato De Vita, ecco, anche Marco Romano può testimoniare che tutto quello che racconto è vero, è tutta vita vissuta. All'epoca nell'ambiente ero molto conosciuto, per quanto riguarda Amiga, ero molto ferrato sull'hardware per montare qualunque tipo di espansione, acceleratrici, che poi all'epoca, ecco, non è che noi chiamavamo processore, l'acceleratrice. Se tu mettevi una scheda che era più veloce dell'hardware che già c'avevi, era un'acceleratrice, o se no era una scheda di espansione normale. Ok? Grazie che confermi tutto, grazie Marco, mi fa piacere che sei su Twitch, non so se tu pubblichi anche la tua musica su Twitch o se fai delle live, posso tranquillamente consigliare il tuo canale nel caso che fai delle live. Guardate anche degli altri joystick. Queste riviste di Amiga sono troppo belle, ma pure vedete solamente un joystick, noi Pac-Man 500, qui parlate Pac-Man 500. Amiga OCS e CS. Voto, scusatemi, ma non si può dare un voto a un gioco come questo, non si può ridurre a una percentuale un'icona pop mondiale. Esatto. E questo è il Pac-Man, ragazzi. Abbiamo fatto la storia con 4-5 colori, ma quanti colori sono? Cioè, ragazzi, qui Miss Pac-Man, ecco qua. E qua parlano, cioè fanno la pubblicità appunto di Retro Giovedì, il waffle che io poi ho comprato a gennaio. Adesso lo proverò quanto prima perché devo passare dei floppy che mi sa che c'ho solo io. Passione Amiga Day, ovviamente loro hanno fatto questo incontro e qui c'è tutto il reportage fotografico e il reportage scritto di ciò che è successo durante il Passione Amiga Day.
Una parte il 19 settembre 2001. A Spoleto stavano, la città dell'ex capo mio in Ericsson. E come vedete, al Passione Amica Day c'era anche il waffle. Ed ecco lo stand con il waffle. Retro giovedì, mi raccomando, appena ritorna disponibile, se potete acquistatelo. Ovviamente c'erano anche gli amici di Zap. Quanta gente. Io purtroppo tutti questi eventi me li sono un po' persi. Qui si parla di settembre, stavamo impicciati, mamma mia. Emulare Amiga OS 3.2 su WinUAE. Vedi, qua c'è sta pure tutta l'istruzione per come caricare il sistema operativo su WinUAE, quindi su qualsiasi piattaforma con l'emulatore WinUAE. È bella lunga, ci dedicano parecchie pagine ed è solo la prima parte, quindi proprio semplice semplice si vede che non è. Comunque, guardate altre pagine, proprio piene di figure passo passo, come giusto che sia. Bello, corso di Hollywood parte 2. E vabbè, così si conclude poi con la posta. Ah no, ecco la TF Terrible Fire 1260. E qui c'è parecchio scritta e poche immagini, proprio perché, vabbè, ci sono i benchmark ovviamente, e questo è il ma costa, mi sa, un qualcosa di spropositivo. Questa, mi ricordo che l'avevo vista, ma costa 68060 Terrible Fire. Con una CPU full, revisione di aggiornamento intorno ai 110. Considerazioni finali, 600 euro. Ah, sarebbe una scheda sia ufficialmente compatibile con tutte le versioni 060 da sconsigliare l'installazione di una CPU EC, cioè senza MMU. Allora, le versioni EC dei processori Motorola 68X erano senza MMU. Allora, quando uscivano i processori, proprio come pure quelli della Intel, cioè che la Intel ha fatto quelli con poca cache, l'ha chiamati Celeron, adesso e all'epoca c'erano i processori della Motorola che venivano montati senza l'MMU, si appoggiava pure al coprocessore matematico, riguardava l'accesso diretto alla memoria, Memory Module Unit. Adesso non mi viene bene come spiegare, non mi vengono le parole per spiegare bene la MMU. Per poter utilizzare alcuni preziosi utili della suite MMU Lib per avere una versione full oppure quella LC che include l'MMU, però sono processori di qualità inferiore, perché all'epoca, se non sbaglio, correggetemi se sbaglio, sì, sto ancora qui perché stiamo facendo quattro chiacchiere, finiamo di vedere gli ultimi due numeri di questa rivista e poi ci salutiamo, questione di un quarto d'ora. Stiamo parlando dell'MMU su Amiga. L'LC erano versioni dei processori, diciamo, i processori venivano provati a campione. Se su un lotto magari di una decina di processori qualcuno risultava difettoso, tutto quello lì veniva ovviamente messo da parte, ma per non stare a provarli tutti, e gli altri di quel che venivano, diciamo, dallo stesso stampo, non mi ricordo come si chiamava, proprio biscotto, insomma, dallo stesso stampo venivano, diciamo, declassati a livello LC, ma magari funzionavano uguali, però magari per farli funzionare bene venivano bloccati a minore frequenza e non davano problemi. Ok, e qui c'è tutta la recensione del waffle, quel drive che vi ho fatto vedere prima. Questa è pure la versione nera, c'è la foto della versione nera. Io ho preso la versione grigia, come avete visto, cioè questa. Ho preso il waffle che vi permette di passare da floppy a ADF o da ADF a floppy, tutto col PC.
Allora, questo quindi era il numero 4, ci andiamo a vedere il numero 5 e il numero 6. Basta. Oh, buon compleanno Passione Amica, perché col numero 5 di gennaio 2022 la rivista fa un anno. Ok, questo è il retro di copertina. Guardate un po'. Retro Computer Market, mi raccomando, il marketing per gli appassionati. Allora, qui c'è Games News, AD Cosmos X, Turbo Santa, Sala Giochi, Corso di Hollywood, emulare WinOS 3.2, Amiga OS 3.2 su WinOS, la guida completa. E qua ci stanno come sempre Game News, tra cui spicca questo che sembra un Tetris. Vediamo cosa dice. Tetris originalmente rilasciato come versione beta al concorso RetroComp del 2018. Qui ci sono un po' di news. Che cosa bolle in pentola? Ecco qua altre news. E poi Tech News. Andiamo a vedere la 500 mini, di cui stavamo parlando, che già sono stati consegnati i primi esemplari. Vedete il primo rettangolo è dedicato proprio ad A500 mini. Retro Games LTD ha pubblicato un video su YouTube che mostra alcune delle fasi di produzione del nuovo Amiga. Ci siamo letteralmente commossi vedendo la stampa della scocca dell'A500 mini e le lettere della tastiera stampate tramite laser. Il video non può non ricordarvi l'Amiga ai tempi della Commodore. Certo, però poi ovviamente si è venuto a sapere che la tastiera non era una tastiera vera, ma una tastiera finta, va attaccata a una tastiera USB, che il floppy drive non c'è ovviamente, anche perché cominciano ad essere difficili da reperire anche i floppy, e quindi per un sacco di altri problemi è stato preferito lasciare tutto all'emulazione, a una pennetta USB dove mettere tutti i file per adesso in formato LHA per VHD load. Ok, trovate tutto su t.me/amigaida. Siamo quasi 300. Prima di iniziare la diretta mancavano 2 persone alle 300 su t.me amigaida. Quindi se ancora non l'avete fatto, avete Telegram, iscrivetevi ad Amigaida su Telegram. Grazie. Tales of Gorlut 3. Tales of Gorlut 3. Ecco. Vedete? Cioè qui è tutto disegnato. Ma guardate. Guardate pure solo questo, uno dice questa non è una clip art. Tutto disegnato, tutto disegnato. Congi, mi dispiace tanto di non essere venuto alla tua diretta, guarda. Domani sicuramente me la sento. Turbo Santa. Essendo il numero di gennaio 2022, qualcosa di natalizio ci doveva essere. Super Delivery Boy. No, ma guardate che belle queste riviste, guarda, veramente. Ma proprio belle, belle, belle. Teeny Bubble. Speciali giochi pre-passione amica. Teeny Bubble. Non vi sto facendo... Oh, Barbarian 4. Quanto ci ho giocato a Barbarian, sia sul Commodore 64 che su Amiga. Mi piaceva troppo quando te giravi e gli tagliavi la testa. Facevi tutto il giro con la spada e gli tagliavi la testa. Oh! Rigger, raga, pure Rigger era bellissimo. Stanno riuscendo in versione H un sacco di giochi che non uscirono per l'Advanced Graphic Adapter. Come fare editing video con Blender 3D 2.48 per Amiga OS 4.1. Tra l'altro non confondiamo Amiga OS 3.1, 3.2, 3.5, 4.0, 4.1. Sono tutti diversi, sono tutti diversi. Allora, l'ultimo marcato Commodore è il 3.1
ed era il Workbench su cui io ho fatto girare tanto la BBS, mi trovavo benissimo, però ci avevo messo un sacco di patch, Magic VB, un sacco di librerie aggiuntive, devs, tutti i devs aggiuntivi per l'EGCD perché non c'era niente all'epoca, nasceva tutto piano piano, trova tutto su Aminet, un disastro. Esatto, Playfield, c'hai perfettamente ragione, perché attualmente se la pennetta ha preso il posto del floppy e visto che la pennetta è molto più piccola di un floppy, io l'ultima diretta mi sono trovato tutti i floppy per terra e stanno ancora purtroppo lì per terra, lì dietro, perché non ci arrivo. Comunque, questo è un floppy, questo è un floppy, questa è una pennetta USB, vedete, molto più piccola, e quindi diciamo che questo è l'antenato, questo è l'attuale. Allora facciamo una fessura per l'USB lateralmente, in modo che io questa pennetta USB la vado a mettere proprio dove una volta si metteva il floppy per Amiga, e allora a quel punto era già una bellissima cosa. Hai fatto un'ottima osservazione. Chissà perché non l'hanno fatto, forse per problemi costruttivi, che mettere una porta USB e fargli un buco lì risultava un po' più complicato, e allora diciamo hanno optato per mettere una accanto all'altra le porte USB, la porta HDMI, l'alimentazione come USB 3.0, vabbè, USB-C, e quindi niente, praticamente a quel punto uno ci mette un hub, perché io ve l'ho detto, io se me lo prendo ci metto subito un hub, ci metto ovviamente una bella pennetta grossa, ci metto il lettore DVD e CD USB, ci metto il mouse, due joystick USB, ovviamente le porte USB, così se ne vanno facile facile, ok? Emulare Amiga OS 3.2 su Windows E parte 2, e sempre un sacco di altre schermate, ma penso che questa sia la parte finale. Sala giochi 1980, come vedete questo è Wonder Boy. Wonder Boy, bellissimo giochino, super giocato nelle sale giochi, super giocato sulle piattaforme, perché Wonder Boy c'era pure per Commodore 64, quanto era carino Wonder Boy, è una cosa spettacolare. Comunque, GameReplay.net, compratevela questa rivista, veramente, Corso di Hollywood, parte 3. E così poi si finisce pure questo qui. La posta dei lettori e nuovi talenti. Scena demo, computer market qui dietro. Ok, andiamo a vedere l'ultimo numero, che è quello appena uscito, l'ultimo reperibile anche sul sito, numero 6 marzo 2022, e guardate, questa è la copertina. Dietro ovviamente A500 mini, perché loro lo sapevano che intorno a fine marzo Amazon ha cominciato a consegnarlo dal 29 di marzo ad alcuni è arrivato il 30, il 31, ad alcuni anche ieri, e quindi diciamo che questo A500 mini, diciamo a chi l'aveva preordinato già è stato consegnato. Qui c'è una pagina bianca che non so se qui ce l'hanno tutti, no? Non so se è un difetto di stampa questa pagina bianca, andiamo un po' a vedere. No, è stata messa in più, una pagina bianca. Questa deve stare così, deve essere stampata. Allora, vedi pure dietro. Ok, quindi è giusto che sia così questa. Vedete, qui c'è proprio l'A500 mini, pubblicizzata un po' ovunque questo A500 mini. Su questo numero la carta già è diversa perché non è più lucida, è satinata, e al tatto è diversa su questo numero. È dedicato, come già una copertina, all'amore. L'amore è nella lezione ogni numero di questa rivista. Esatto.
Game News, quindi siamo passati ad una carta che quella era tutta lucida a questa che è opaca. Anche qui sulla parte nera si legge sempre benissimo, quindi ottima stampa, però la carta è opaca. Tech News, sempre c'è la rubrica Tech News, ovviamente si parla anche di WinUAE, si parla di Tsunami 68C030, beato chi c'ha la Phase 5, la Blizzard, la 1230 Turbo, la 1260, Attack of the Pesci Robots, questo pure se ne è parlato parecchio, tutto recensito. Jump con il Boeing di Amiga, del Lone Ranger, di qui c'è Drag and Drop Deluxe, From Vultures to Vampire, e questo tante pagine. Ah, guardate un po', Amiga OS 4.1 su Pegasus 2, come fare editing video con Blender 3D per Amiga OS 4.1, i testi, The A500 Mini Retro Games LTD, e qui c'è tutto un articolo dedicato che adesso me lo leggerò proprio per sapere meglio, e per quanto non ho letti tantissimi. E questo l'ha scritto il grande Paolo D'Urso, che saluto. A500 Mini con 25 giochi classici dell'Amiga 500. Stanno andando le prevendite davvero molto bene. Stiamo producendo circa 50.000 unità. Non è poco per una console che ha una concorrenza spietata da parte dei cinesi, perché su Amazon si trovano console cinesi a 30 euro con 40.000 giochi. Questa te ne offre 25 giochi a 100 e passa euro, 130 euro, perché questa in vendita sta a 129,90, 130 euro. Diciamo che quindi fanno molto affidamento sulla nostalgia, e quindi sui nostalgici che lo andranno a prendere per la forma, lo andranno a prendere per il tipo di giochi che ci stanno dentro, ma questi giochi volendo si possono caricare dentro una qualsiasi console, una qualsiasi Pandora, tranquillamente. Secondo me pure nella Wii, io avevo un emulatore Amiga, ma non mi sono mai messo a mettere i giochi Amiga dentro alla Wii, non mi interessava. Però c'era l'emulatore Amiga, c'era una prima versione di Mame, c'avevo dentro la Wii, e ho visto che per la Nintendo Switch invece c'è tranquillamente, c'è un sacco di roba. Ecco qui, vedete, si parla di nuovo di Barbarian 4, scena demo, la posta dei lettori, nuovi talenti. Ok, e questo era l'ultimo numero di Passione Amiga che dobbiamo vedere insieme. Allora, mancano da aprire questi due plichi, però si è fatta 23:52, a mezzanotte ci salutiamo, quindi questi due plichi, uno bianco e uno giallo, li andremo ad aprire in un'altra live prossimamente. Quindi... Ah, ma tu hai preso la 500, Marco, hai preso DA500 Mini? Grande, io non l'ho presa. Io non l'ho presa perché, ripeto, io sono un utente, non sono un videogiocatore. E quindi se non la posso usare come computer, se non c'ha, se devo metterci la tastiera esterna, se devo... a questo punto davvero me lo carico un attimo su WinUAE. Hai fatto molto bene. Tra l'altro, quello che volevo dire, si sta creando una vera battaglia tra i puristi di Amiga che non la comprerebbero mai e quelli che invece l'hanno comprata. Non c'è da fare guerre qui, ragazzi.
Allora, l'idea è stata molto buona ed è nata dopo un successo già di C64 Mini, DC64, DVIC-20 e poi è nato DA500 Mini. Allora, è ovvio che al giorno di oggi ci sono già poco spazio, le case sono sempre più piccole, la roba che ci vogliono vendere, lo so, bisogna perderci un sacco di tempo. Guarda, se hai Telegram, iscriviti ad Amiga Ita su Telegram perché ne stiamo parlando già da diversi giorni, stiamo facendo tutte le prove per tirare fuori una pennetta, quindi un file RAR da scompattare dentro una pennetta dove c'è un po' tutto. Però sinceramente a me già il fatto che non c'è la tastiera, ci devo attaccare una tastiera, è molto più complicato. Io quando uscirà con una tastiera, tra l'altro si parlava di fare qualcosa di innovativo, se tu ci avessi il marchio Commodore che faresti di qua e di là, l'hanno usato male, l'hanno usato bene, hanno fatto, c'è fu Commodore USA che ci voleva far pagare una scheda mini TX 1000 euro, quando io col negozio dei computer all'epoca una scheda mini TX con processore, RAM e hard disk e tutto quanto 300 euro me potevo prendere, cioè quelli volano 1000 euro, cioè è stato proprio lanciato male perché il sistema operativo era ben pensato. Andare a fare il modding di un Linux Mint che era basato su Ubuntu non era una cosa fatta male, diciamo. Però io che farei? Allora, adesso esistono gli all-in-one, che sono i computer che hanno tutto quanto nel monitor, ok? C'erano quelli vecchi che c'erano pure il lettore DVD, masterizzatore nel monitor, slot in, mettevi il coso laterale come i primi Apple, diciamo, come la Apple c'ha già avuto da parecchio tempo che c'aveva tutto nel monitor. Però non esiste All-in Keyboard. All-in Keyboard era solo il C64 USA che avevano messo dentro sta tastiera con la forma del biscottone Commodore 64, sta scheda mini TX con l'hard disk, lateralmente usciva il lettore che poteva essere anche un masterizzatore Blu-ray e dall'altra parte c'aveva i lettori di tutte le varie memory card. Vi faccio vedere che all'epoca questa è una docking station vecchia come il cucco, guardate quante memory card avevamo. Adesso si parla solo di SD e mini SD, però all'epoca noi avevamo le XD, le compact flash, quelle della Sony, le memory stick Pro Duo, cioè avevamo 2000 tipi e quel Commodore 64 americano aveva lateralmente un lettore di multicard come questo che poteva leggere tutti i tipi di card delle macchine fotografiche, ok? E quindi quello fu un flop, però potrebbe essere una grande idea fare un all-in keyboard, tanto oramai un televisore con una presa HDMI sta dappertutto, quindi uno si può portare tranquillamente, invece che il portatile che c'è pure il monitor, c'è tutto, te porti la tua bella tastiera dove dentro c'è tutto e poi dove vai ti attacchi e fai vedere, non sarebbe male, e c'hai già la tastiera magari con un touchpad, ci stanno pure solo le palline, come si chiama, le trackball con una trackball oppure con un touchpad, non ti serve neanche più il mouse, ti porti dietro il tuo bel Amiga, che poi ci puoi fare tutto, diciamo. Boh, potrebbe essere un'idea per rilanciare la Commodore in qualche modo. Chi detiene il marchio Commodore, il marchio Amiga, che pare che adesso c'è un italiano il marchio Commodore, ma il marchio Amiga ancora non è in mano perché Cloanto c'ha Warbench, i Kickstart, tutta sta roba qua. Comunque è molto complicata tutta la storia Commodore, bisogna fare ancora uno schema ancora più facilitato perché ho letto di qua di là, è ancora molto contorto e ci sono novità in continuazione. Va bene, diciamo che si è fatta mezzanotte, mancano 3 minuti. Io vi posso salutare, vi ringrazio di essere stati con me. Veniamo subito solo le copertine. Allora, questo è il numero 1 di Passione Amiga. Vi faccio rivedere le copertine, è uscito l'estate, quindi un bel ombrellone. Poi questo è il numero 2. No, questo era il numero 1, scusate, vedete? Già ho sbagliato, questo era il numero 1. Passione Amiga. Questo è il numero 1. Allora, questo era il numero 2. Numero 2. Numero 2.
senza di numero 3. Guardate che belle copertine, a me piacciono pure le copertine. Numero 4 con la copertina gialla. Vedete, numero 4. Numero 5, compiuto un anno, Passione Amiga. E il numero 6 che è appena uscito, con la pubblicità DA 500 Mini. Ok? Allora, siamo stati insieme, mi ha fatto piacere, abbiamo fatto 4 chiacchiere. Guardate, vi faccio vedere questa, tanto per parlare di Commodore. Scheda CPU. Marco, hai fatto bene, quindi pure tu sei ancora un appassionato di Amiga e retrocomputing. Chissà che non sei venuto pure alla mostra che hanno fatto a Cinecittà ultimamente, dove c'erano tutti i retrocomputing. Io lì ho fatto una diretta che non finiva mai. Ho fatto 2 ore di diretta in quell'occasione. Da dentro Cinecittà, gli studi di Cinecittà in Roma. Guardate, questa è la scheda, si vede da questo slot lungo lungo. Scheda CPU 68040, originale Commodore. Qua c'è scritto Commodore Electronics Ltd. Copyright 1982 o right reserved. A3640. Board revisione 3.1. Questo proprio non mette. Vedete? Questa, sto raffreddatore ce l'ho messo io. Come vedete qui c'è un pezzo di plastica. Ah, grande, grazie che hai visto la diretta. L'ho fatta da lì dentro e mi è piaciuto parecchio perché lì c'erano parecchie retromacchine. C'era però un solo A1200 e c'era un A500. Tutti gli altri Amiga no, però c'erano talmente tante console. C'erano tutte, l'Atari Jaguar, Airpong, c'erano veramente di tutto di più. Le console c'erano messe a tutte. Se non erano tutte, poco ci mancava. C'erano tutte le varie Xbox, la Wii, c'erano tutte dalla PS1, la PS1 quella più piccola, diciamo le console che si collegavano ai televisori c'erano quasi tutte, per dire non solo quelle della Nintendo, c'erano, ma non mi ricordo comunque, sono pure stanco. Va bene, allora, sono mezzanotte e un minuto, io vi ringrazio di essere stati con me, questa diretta rimarrà sul canale YouTube, sarà consultabile quando volete per andare a risentire, per andare a rivedere soprattutto questi, diciamo, queste riviste di Passione Amiga che abbiamo sfogliato insieme oggi. Ok? Grazie a tutti di essere stati con me, mi ha fatto molto piacere. Ci vediamo quanto prima, iscrivetevi al gruppo Telegram dedicato ad Amiga, t.me/amigaita. Iscrivetevi anche se vi va al mio canale YouTube, che ovviamente cercate Renato De Vita con la C di Commodore, quello sono io, Renato De Vita, e iscrivetevi e attivate la campanella perché io non so quando vado in diretta. Ogni tanto faccio una diretta, faccio un video nuovo e stiamo insieme un'oretta e mezza, un paio d'ore. Ok? Grazie, grazie mille, mando la sigla. Grazie a tutti, alla prossima, mezzanotte e 2 minuti, quindi già è 3 aprile 2022. Ok? Grazie a tutti, buonanotte, buonanotte a tutti, grazie.